Ma che fate? Ecco, ecco la macchina. Il gatto è perplesso. Lì è rotto il pavimento, non è macchiato. Ma che fate? Ecco, ecco, ecco la parte, riparte, eccolo, eccolo, codina. Oppa, dove ci sono la scuola? Oh, questa amica che vedete qui è Ecate. Dove siete? Mesichin dove sono? Ecco, ecco Mucca. Oppa, Mesichin dove è tu qua? Chi c'è? Eccolo, eccolo. Vottina, oi. Oddio che sbaglio. Eccolo, eccolo. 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 Eccolo.